Lo stato d'angoscia e di tensione del periodo, con le risorse finanziarie ridotte all'osso, la necessità di far fronte alle bollette e alle spese correnti, così entrambe, una madre di famiglia italiana e l'altra un'immigrata venezuelana, si sono trovate nella stessa coda in piazzale Burchiellati, la fila per impegnarsi i gioielli con la speranza di poterli riscattare e avere così un piccolo prestito per far fronte alle spese incombenti. Quando l'italiana ha tentato di scavalcare la straniera, forse solo per chiedere delle informazioni, si è vista mettere le mani addosso, ne è nata una rissa nella quale anche lo stato d'angoscia, dettato dal dover affrontare le difficoltà quotidiane, ha verosimilmente giocato il proprio ruolo. Le famiglie, quelle maggiormente in difficoltà, vendono il loro piccolo tesoretto per fare cassa, per poter soddisfare, come dire, bisogni primari, pagare le bollette a volte, pagare la rata del mutuo. Sono stati alcuni dei presenti nell'ufficio a chiamare la polizia, che è prontamente intervenuta per dividere le due donne che si stavano prendendo per i capelli. Quello che rimane è la fotografia di una crisi che avanza e che costringe la gente a mettersi in coda per vendere i propri preziosi, così da far fronte alle spese quotidiane. Risorse sempre ridotte, dovute alla crisi, alla perdita del posto di lavoro, alla cassa integrazione o ad altri aspetti, insomma, di difficoltà oggettiva che stiamo vivendo.